Che venga la sera Noi aspettiamo che venga la sera, che in quanto sera ci rende tranquilli e in quanto tranquilli ci abbandoniamo ad un sonno d'attesa che venga il giorno che in quanto giorno ci eccita appena e ci dà l'allegria di sorridere un po' quel tanto di un po' da farci pensare che la vita è un gioco che dura troppo poco e in quanto poco non c'è da aspettare che qualcosa sia veri ma dobbiamo cercare di farla avvenire magari solo in sogno che in quanto sogno è intimo e tuo come un respiro che non si può rubare e nemmeno fermare ma bisogna ascoltare con grande attenzione se si vuole capire chi siamo davvero e intanto aspettiamo che venga la sera che in quanto sera ci rende tranquilli e in quanto tranquilli ci abbandoniamo ad un sonno d'attesa